La speranza dei bambini, quella che la pandemia finisse presto, è la stessa che i più piccoli nutrono per la fine della guerra. L'hanno disegnata e colorata durante il lockdown del marzo 2020, la speranza, e ora gli oltre 1000 disegni inviati alla regione e trasformati in una mostra itinerante realizzata dal Teatro Stabile del Veneto fanno tappa a Treviso a Salone dei 300 fino al 1° maggio. Autorità scolastiche, sanitarie, civiche, ma soprattutto i bambini, quelli della scuola elementare Gabelli, al taglio del nastro, o sarebbe meglio dire ai tagli, visto che ognuno aveva la sua forbicina. 3, 2, 1, tagliato. L'abbiamo attesa, abbiamo visto questi capolavori fatti dai ragazzi, spontanei, belli, interessanti, e noi ci auguriamo che tanti trevigiani vengano a vederli. Che ricordo hai della pandemia, del lockdown? Uno schifo! Era brutto stare a casa e quindi non mi piaceva e... È meglio andare a scuola? Sì. Molto meglio, io la adoro la scuola. A me non Ci vorrei stare anche di notte. Era brutto stare chiusi in casa perché io non respiravo, ma avevo la terrazza e quindi potevo uscire. Come ti sembra questa mostra? Bellissima, C'è qualche disegno che ti è piaciuto di più? tutti. A me è piaciuto praticamente tutto. A me è piaciuta molto perché comunque siamo andati con la scuola e con tutti i miei amici. Mi piaceva di più l'arcobaleno perché ci sono tanti colori e della pace. E c'è bisogno di pace in questo periodo. Sì, tanta, perché il Covid ne ha portata via un sacco.